Mamma? Mamma? Dimi? Ecco la pancia in su! Ecco la pancia in su lei! Aia! Aia! Mamma! Aia! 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 Mi mordi! Ma donno quanto sei stronza, quanto sei stronza, quanto sei gatta stronza, è fanatica, basta, non mi devi muzzicare, ma bella Maia guardami, per me vedi questi occhioni verdi? Ciao amore, ciao